Hai sei te uno, ho fatto un po' qui, che ho visto scatata da quella intorno a me. Io sono lei, ma è piuttore, ma è con sicuro che tu sei fatta per me. Lusso non ho capiglione, non sono visionario, come quelli sciotti che avranno la mano. Premi mentale, premio lusso, tra i giovi, solo tempo con la voce. Grazie.